Insigniti della massima onorificenza a Treviso anche la famiglia Iannacopoulos, proprietaria del gruppo editoriale Media Nord-Est, di cui fa parte anche Antenna 3. Si è schiantato contro un albero, poi l'auto si è capovolta, tragico incidente nel pomeriggio a Musile di Piave lungo la Triestina, a perdere la vita un ragazzo. È rimasta in casa per 12 ore prima che si accorgessero della sua morte. Una 36enne veneziana ha perso la vita per un'overdose di eroina, probabilmente una partita tagliata male. Anche a Venezia, dopo Milano, oggi si è svolto il corteo People contro il razzismo e la discriminazione. Accoltellamento in piazzale Roma, continua il botta e risposta tra l'amministrazione e il deputato leghista Alex Bazzaro. Divorzio tra due donne, il Tribunale di Pordenone ha riconosciuto l'assegno di mantenimento alla parte più debole, una donna di Mirano. L'isola di Sant'Erasmo in festa ha accolto l'arrivo del patriarca Moraglia, una giornata memorabile per i residenti da raccontare e attesa da anni. Buonasera dunque, ben ritrovati in diretta con il telegiornale di Antenna 3 Venezia, che vogliamo aprire con il conferimento della massima onorificenza della città di Treviso questa mattina alla famiglia Iannacopoulos, proprietaria del gruppo editoriale Media Nord-Est, di cui fa parte anche l'emittente Antenna 3. Un conferimento per aver garantito continuità al servizio di informazione ai cittadini che dura da 40 anni. Vediamo. Ci sentiamo veramente onorati di essere qui oggi a ricevere questa onorificenza, e se siamo qua oggi è perché la nostra storia personale si è intrecciata con una grande storia trevigiana che è quella di Antenna 3. Treviso ha assegnato il Totila d'Oro alla famiglia Iannacopoulos, editrice di Antenna 3, che con Rete Veneta, Tele Nord-Est e Tele 4 Trieste compongono il gruppo Media Nord-Est. La massima onorificenza del capoluogo della Marca conferita oggi dal sindaco nella splendida cornice del complesso di Santa Caterina, con questa motivazione. La città di Treviso conferisce il Totila d'Oro quale riconoscimento per gli importanti risultati e il successo ottenuto con coraggio e lungimiranza, operando a servizio dei cittadini come voce della realtà veneta per offrire un panorama informativo qualificato unitamente a programmi di approfondimento, valorizzazione e recupero delle tradizioni locali. Non un premio, ma da oggi un vincolo indelebile tra i trevigiani e la loro televisione, ma anche un segno di riconoscenza verso chi ha dato continuità al servizio di informazione che Antenna 3 garantisce da 40 anni. E proprio questa vicinanza quotidiana alla gente, alle persone, ha fatto sì che Antenna 3 sia così radicata, così importante, così punto di riferimento di una comunità. E quindi oggi è doveroso. Io ho 42 anni e mi trovo adesso a rappresentare un emittente che ha 40 anni di storia, quindi capite bene che io sono soltanto l'ultima staffetta che porta il testimone. 40 anni rivissuti nel corso della cerimonia con volti e immagini d'epoca, fino ad arrivare al quotidiano, garantendo come per il disastro ambientale del Bellunese sempre verità nelle notizie. Abbiamo dovuto far fronte a un ulteriore problema, oltre al vento, la pioggia e i danni, che erano le fake news, e quindi grazie proprio a Antenna 3 abbiamo potuto mettere a tacere tutte quelle false notizie che circolavano, ma soprattutto i cittadini, anche quelli colpiti dal disastro, hanno potuto sapere in tempo reale quali erano i movimenti dei soccorritori e qual era lo stato attuale dei fatti. Un legame tra emittente e territorio che continuerà. A questo punto qual è l'impegno che posso prendere in maniera ufficiale qua davanti a voi oggi, moralmente davanti a Treviso, alla provincia, al Veneto, è che Antenna 3 starà sempre dalla parte dei cittadini, continuerà questa storia di informazione, di comunità. Questo dunque è l'impegno del nostro amministratore. Noi andiamo avanti allora col nostro impegno di informazione. Oggi è stata una giornata davvero tragica di sangue sulle strade del Veneto, non ha risparmiato neanche la provincia veneziana. C'è stato un incidente nel pomeriggio a Musile di Piave, un ragazzo ha perso la vita.
Erano le 16:30 circa quando l'auto guidata da un ventenne, di cui non sono ancora state rese note le generalità, si è prima schiantata contro un albero, poi si è capovolta rotolando su se stessa e finendo la sua corsa in un campo poco distante, a Musile di Piave, lungo la Triestina. Sul posto sono giunti immediatamente i vigili del fuoco, i sanitari del SUEM 118 e anche l'elisoccorso, che però non è servito dal momento che per il ragazzo non c'era più nulla da fare. È morto sul colpo. Al vaglio degli agenti della polizia locale di Musile, giunti sul posto, la dinamica dello schianto che non ha lasciato scampo al ventenne. E cambiamo tema, perché anche a Venezia, dopo Milano, oggi si è svolto il corteo People contro il razzismo e la discriminazione. Parte da qui oggi, dalla stazione di Venezia Santa Lucia, la manifestazione Porto Aperto. Sono già centinaia le persone. Dopo Milano, anche a Venezia è stato organizzato il corteo People prima le persone, per dire no alla politica della paura e alla cultura della discriminazione. È il momento di mettere in luce che c'è un'altra Italia, un'Italia aperta, un'Italia solidale, un'Italia che è capace di valutare e valorizzare qualsiasi persona, indipendentemente non solo dal colore ma anche dalla dimensione sociale da cui proviene. Tra i manifestanti anche esponenti del mondo politico, tra cui la parlamentare europea del PD, Cécile Kyenge, che a Strasburgo, giorni fa, ha proposto la candidatura di Venezia a capitale verde d'Europa nel 2022. Venezia è una città accogliente, Venezia, da qui parte anche l'iniziativa Porto Aperto. Venezia ha un cuore grande, Venezia ha una cultura che dobbiamo portare avanti, quella cultura che è contenuta anche nel progetto che noi stiamo portando avanti per fare in modo che con la nostra iniziativa Venezia non deve morire, perché anche quest'anima accogliente appartiene a Venezia, il cuore grande di Venezia. E soprattutto in una città di mare come Venezia, di laguna come Venezia, di acqua e di acqua salata come Venezia, i porti sono fondamentali e i porti sono i luoghi dove si attracca, dove le persone trovano asilo, dove le persone trovano accoglienza, e questo è il senso profondo di questa manifestazione, che naturalmente non si può che sposare e che si deve portare avanti, visto che nel nostro paese c'è il vento della xenofobia, del razzismo, insomma, che è pesantissimo, e quindi tutte le manifestazioni che vanno verso un segno contrario sono da noi accettate e anzi supportate. Durante il corteo sono stati distribuiti i tulipani. Questi tulipani sono il simbolo della primavera, è una nuova primavera per l'Italia. Migliore un sorriso, e quando prendete sorridete, il mondo non è cattivo, il mondo è un sorriso. Un'altra morte purtroppo invece c'è stata in città per overdose, il numero delle vittime aumenta, il caso in questione davvero colpisce. Sentiamo. È rimasta in casa per 12 ore prima che ci si accorgesse che era morta. Una 36enne veneziana, la stessa che nel periodo del carnevale è stata al centro di un video sotto il ponte di Calatrava, divenuto virale. Ha perso la vita per un'overdose di eroina, probabilmente una partita tagliata male. È stata lasciata sola in casa a Santa Croce, poco distante da Riva de Biasio, abbandonata nell'appartamento in cui l'hanno trovata prima i medici del 118, poi gli agenti delle volanti. I due quarantenni veneziani che erano con lei, due uomini, nella notte tra giovedì e venerdì, sono stati interrogati in questura per cercare di far luce sulla vicenda, su questa morte per overdose che si aggiunge a quelle degli ultimi mesi, molte delle quali, una dozzina, causate dalla cosiddetta eroina gialla. Il caso della 36enne residente a Dorsoduro è il quarto per overdose in 3 settimane nella città metropolitana. Prima, a metà della scorsa settimana, era toccato ad un artigiano 46enne di San Donà che a quanto pare in un'altra occasione aveva rischiato la vita per overdose mentre era al lavoro. In quel caso il personale medico era riuscito a salvarlo in extremis. In precedenza sono stati stroncati da un'overdose di eroina gialla 2 mestrini di 20 e 44 anni, circostanza che aveva fatto preoccupare per il ritorno di uno stupefacente che negli anni scorsi si era affacciato sul mercato con enorme successo ma effetti devastanti. È stata una giornata intensa per le volanti lagunari, agenti in azione, 2 arresti in brevissimo tempo.
Il primo soggiornava tranquillamente in un hotel di Mestre, nonostante dovesse essere in carcere a scontare ancora una pena di 8 mesi. Il secondo invece era già stato condannato a 1 anno e mezzo, ma è stato pizzicato al Lido di Venezia dai poliziotti dopo aver tentato di rubare capi d'abbigliamento all'OBS in Gran Viale per un valore di circa 100 euro. Per entrambi si sono aperte le porte del carcere di Santa Maria Maggiore a Venezia. Giornata di arresti per la polizia. Nel primo caso è finito nei guai un romeno di 30 anni, già destinatario nel 2014 di un ordine di carcerazione per il reato di falsa attestazione. L'altro arresto riguarda invece un ladro recidivo, un senegalese 43enne che oltre alla denuncia a piede libero per il tentato furto andato in fumo, grazie all'intervento della volante lidense, pochi giorni prima aveva già subito una condanna oltre la multa di 2.200 euro. E torniamo invece sull'accoltellamento in Piazzale Roma, perché continua il botta e risposta tra l'amministrazione e il deputato leghista Bazzaro. A qualche giorno di distanza dalle dichiarazioni del sindaco Brugnaro e dell'assessore alla sicurezza D'Este, giunte dopo una critica del deputato leghista Bazzaro in merito all'accoltellamento avvenuto in Piazzale Roma sabato scorso, arriva un'altra replica. Non c'era nessuna critica alla Giunta, c'era semplicemente la constatazione di un fatto molto grave. È ovvio che in un sito sensibile come Piazzale Roma ci siano molti agenti delle forze dell'ordine che sono incredibilmente preparati e hanno agito rapidamente. Il nostro problema, che molti cittadini ci segnalano costantemente, è che in alcune zone, specialmente nella periferia mestrina, quindi in terraferma, la situazione sul comparto sicurezza è molto più critica. È ovvio che noi abbiamo bisogno di forse maggior leghismo all'interno della Giunta veneziana. Eppure, risultati alla mano, l'amministrazione dichiara di aver fatto molti passi, dall'assunzione dei nuovi vigili all'aumento dei controlli anche notturni nelle zone calde di Mestre e dintorni, anche grazie a una stretta collaborazione con le forze dell'ordine. Per questo l'assessore D'Este aveva invitato il deputato a toccare con mano, mentre lui propone altre soluzioni da attuare. È ovvio che la sicurezza è anche un discorso di percezione per la cittadinanza, quindi servono maggiore visibilità, maggiori punti luce, serve ridare alle zone più degradate, a quelle zone dove c'è maggiore criminalità, un maggiore presidio da parte degli esercenti, maggiori iniziative comunali. È ovvio che non si possa fare tutto subito, però con il contrasto, come abbiamo visto con l'operazione che ha coinvolto la zona della stazione di Mestre qualche mese fa, con un contrasto severo a quello che sono tutte le operazioni di spaccio, di immigrazione clandestina presenti nel territorio, unite a una maggiore presenza di vigili e di attività che diano nuova linfa e nuova vita a determinate aree, crediamo di poter dare una ripulita generale a determinate aree che devono tornare ad essere il cuore di Mestre, il cuore della terraferma del Comune di Venezia. Con il prossimo caso andiamo in tribunale, perché c'è stato il primo divorzio tra 2 donne e che coinvolge tra l'altro una cittadina di Mirano. Sentiamo. Il Tribunale di Pordenone, in una causa di divorzio tra 2 donne unite civilmente, ha riconosciuto un assegno divorzile periodico a favore della coniuge più debole. Protagonista una donna di Mirano che per amore della compagna aveva lasciato lavoro stabile e abitazione di famiglia per trasferirsi a vivere con l'amata a Pordenone. Le due hanno convissuto per 3 anni, poi hanno coronato la loro unione nel 2016 grazie alla legge Cirinnà, che equipara le unioni civili al matrimonio e consente il divorzio diretto. Poi la relazione è naufragata e le 2 donne sono finite davanti al giudice. Nel provvedimento del Tribunale si legge che è altamente verosimile che nel corso della stabile convivenza delle parti in causa, con inizio nell'autunno del 2013, siano state adottate dalla donna economicamente più debole decisioni in ordine al trasferimento della propria residenza e all'attività lavorativa, dettate non solo dalla maggior comodità del posto di lavoro rispetto ai luoghi di convivenza, Pordenone piuttosto che Mirano appunto, ma anche dalla necessità di coltivare al meglio la relazione e trascorrere quanto più tempo possibile con la propria compagna. L'assegno di mantenimento sarà di 350 euro al mese a carico della coniuge economicamente più forte, che occupa ancora l'abitazione condivisa durante la relazione. Ci fermiamo per qualche istante, ma torniamo tra pochissimo. Di nuovo in diretta con l'informazione da Venezia del telegiornale di Antenna 3, siamo alla politica. Questa mattina a Cazzago di Pianica sono stati presentati i candidati sindaci di centrodestra per 3 comuni del veneziano.
L'unione fa la forza e Lega, Forza Italia e Fratelli d'Italia lo sanno, per questo hanno deciso di unirsi e questa mattina nella sede leghista di Cazzago di Pianiga hanno presentato i candidati sindaci che correranno alle prossime amministrative. È importante che il centrodestra faccia squadra e sia unito, si presenti compatto, così come l'indicazione e come abbiamo sempre fatto, perché con questa voglia di cambiare che c'è nel Paese noi vinciamo tutti i comuni e daremo finalmente un buon governo alle nostre città. Stiamo lavorando insieme per far tornare la quadra in tutti i comuni, io penso che sarà un obiettivo che riusciremo a raggiungere e se non lo raggiungeremo quasi nella totalità dei comuni che vanno al voto. In provincia di Venezia abbiamo chiuso accordi in quasi tutte le realtà comunali, abbiamo ancora un paio di settimane davanti e penso che il lavoro sarà parecchio, ma gli auspici sono buoni dappertutto. È una dimostrazione importante perché il centrodestra torna unito sui comuni dove poi si vede la praticità e la capacità degli amministratori e degli uomini che rappresentano Fratelli d'Italia, in questo caso Giorgia Meloni in primis, nei comuni quali appunto abbiamo detto Spinea, abbiamo detto Camponogara e abbiamo detto Stra. In questi 3 comuni oggi si è trovata la convergenza per un centrodestra unito e continueremo così anche su tutti gli altri. Tra gli altri comuni c'è anche Noale, la cui candidata è stata presentata giorni fa. Caponovara deve tornare ad essere il punto di riferimento, diciamo, della sud della Riviera del Brenta. Poi i termini della sicurezza, famiglia e la cura del territorio, questo è veramente importante. Spinea è una realtà complessa per struttura viabilistica e per densità territoriale, però è una città che è ricca di tanti buoni e qualità di punti di riferimento per il sociale, sempre sulle strutture, abbiamo una stazione, abbiamo dei poli sportivi rilevanti, delle attività sportive che si sono riconosciuti anche a livello nazionale con dei campioni, abbiamo un tessuto molto disgregato che va riunito. Vogliamo dare di nuovo voce alle persone, vogliamo sentire le loro esigenze, sentire le loro idee e dare loro l'attenzione che meritano. Noi punteremo, la nostra squadra punterà tutto sul cittadino e sul cambiamento. Presente ma in attesa di ufficializzazione anche il possibile candidato sindaco di centrodestra per il comune di Cona. E ora andiamo in un'isola della laguna con meno di 700 anime, per cui oggi è stata una giornata da ricordare. Tutta l'isola di Sant'Erasmo in festa ha accolto con gioia oggi l'arrivo del patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia. Una giornata memorabile per i residenti da raccontare e attesa da anni. Così la visita pastorale del vescovo è arrivata in una delle realtà più piccole ma al tempo stesso particolari della diocesi. Un'isola con meno di 700 anime tra Sant'Erasmo e le Vignole, fatta di campi, aziende agricole e laguna, dove la parrocchia di Cristo Re guidata dal parroco, Don Mario Sgorlone, è un punto di riferimento assieme alla scuola elementare dove sono iscritti 13 bambini suddivisi in 2 classi. E il patriarca genovese, vedendo la maglia blu cerchiata della squadra di calcio locale, si è sentito subito a casa. Gli stessi colori dal 1966 della Sampdoria. No, questo non abbiamo gemellati, no, abbiamo qualche anni fa, non ho mai accettato loro. Magari se lei poi interviene, visto che era a Genova. Monsignor Moraglia si è intrattenuto con gli abitanti e ha visitato diverse realtà, appunto associazioni sportive, remiere, aziende agricole, i mitici Vignotto, campioni della storica, prima di concludere presiedendo la Santa Messa a cui ha partecipato tutta l'isola. Una piccola isola molto viva che deve fare i conti con una riduzione della popolazione segnata anche dal punto di vista della produttività, soprattutto agricola, che era un punto di forza dall'alluvione L'Acqua Granda del 1966, che cerca di mantenere viva la sua vocazione. E ora invece la cerimonia di intitolazione della rotatoria principale questa mattina a Zelarino. È stata una grande figura carismatica dei nostri tempi, nota per la sua infaticabile azione in favore della comunione, della fraternità e della pace, con un impegno di primo piano sul fronte del dialogo e dell'unità tra movimenti e comunità ecclesiali all'interno della Chiesa cattolica, ma anche tra le chiese cristiane e tra fedeli di molte altre religioni. Chiara Lubic. Da oggi la rotatoria di Zelarino che regola il traffico tra via Castellana, via Gianquinto e via Molino Ronchin porterà il nome di questa grande donna.
La cerimonia di intitolazione si è svolta questa mattina alla presenza dell'assessore alla toponomastica Mar, l'assessore alla sicurezza d'Este, vari consiglieri comunali e rappresentanti della municipalità di Chirignago e Zelarino, tra cui la consigliera Rampazzo, che è stata tra i proponenti dell'intitolazione della rotatoria. Chiara Lubic. Con questa intitolazione la testimonianza di una grande donna, grande non nel senso di assurgere gridando agli onori della cronaca, grande nella sua umiltà, nella sua testimonianza di ogni giorno e nella sua ricerca di dialogo. Chiara Lubic è nata a Trento nel 1920 e morta nel 2008 a Rocca di Papa. È stata un'attivista e saggista italiana, studentessa a Ca' Foscari e fondatrice del movimento dei focolari, che ha come obiettivo l'unità fra i popoli e la fraternità universale e che si è diffuso in tutto il mondo, raccogliendo attorno a sé persone di ogni estrazione sociale e credo religioso. Noi ci fermiamo qui, io vi lascio alle previsioni del tempo e vi auguro come sempre una buona serata e una buona domenica. Arrivederci. Ben ritrovati al meteo. Un fronte perturbato si avvicina alle nostre regioni, ecco che il tempo potrebbe peggiorare lievemente, ma vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto sarà più soleggiato al mattino, col passare delle ore più nubi anche con deboli piovaschi sul Bellunese. Entro la nottata qualche pioggia anche altrove. Temperature minime tra 3 e 8 gradi, massime comprese invece tra 13 e 19 gradi circa. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Qualche debole precipitazione sparsa sarà possibile sui monti, mentre sulle coste sarà più asciutto e stabile. In serata non si esclude che le piogge possano estendersi anche al resto della regione. Temperature minime tra 7 e 11 gradi, massime oscillanti invece tra 14 e 15 gradi. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige. Tanto sole ovunque, il cielo sarà poco o parzialmente nuvoloso, ma anche qui peggiorerà in serata con l'arrivo di qualche piovasco. Temperature minime sui 4 gradi, massime sui 15 gradi circa. Bene, dal meteo per ora è tutto, vi do appuntamento al prossimo aggiornamento. Arrivederci.